La linea gialla, per me in tutte le stazioni. La linea gialla, per me in tutte le stazioni. La linea gialla, per me in tutte le stazioni. La linea gialla, per me in tutte le stazioni. La linea gialla, per me in tutte le stazioni. La linea gialla, per me in tutte le stazioni. La linea gialla, per me in tutte le stazioni. La linea gialla, per me in tutte le stazioni. La linea gialla, per me in tutte le stazioni. La linea gialla, per me in tutte le stazioni. La linea gialla, per me in tutte le stazioni. La linea gialla, per me in tutte le stazioni. La linea gialla, per me in tutte le stazioni. La linea gialla, per me in tutte le stazioni. La linea gialla, per me in tutte le stazioni. La linea gialla, per me in tutte le stazioni. La linea gialla, per me in tutte le stazioni. La linea gialla, per me in tutte le stazioni. La linea gialla, per me in tutte le stazioni. Grazie a tutti